Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulla pelle, che hai sulle labbra. E ti vieni a sdraiare, vicino a me. E' meraviglioso, io adoro la natura selvaggio. E questo paradiso lo dobbiamo a Franchino, che ce l'ha fatto trovare. Franchino! Lo chiama già Franchino? Franchino, vieni, vieni. Ecco Franchino, ti presento tutti i miei amici. Ecco che ci si senti male. Franchino si ferma con noi. Certo, hai suo sacco a pelo. Ah! Ciao! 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 Ciao!